Bentornati amici sul mio canale o se siete nuovi, benvenuti. Io sono Elisa e come ogni lunedì anche oggi sono qui con voi per raccontarvi una storia di true crime. Vi ricordo inoltre che il fine dei miei video e del mio canale è sempre quello di denunciare, diffondere consapevolezza, ma soprattutto quello di ricordare le vittime di queste storie. Visualizza questo. Sei a casa tua, sul divano. È una serata tranquilla, non hai impegni e finalmente puoi rilassarti guardando qualcosa in TV. Apri le piattaforme, inizi a scorrere tutti i titoli di film e serie che ti compaiono davanti, ma niente ti convince. Ogni volta che pensi di aver trovato qualcosa, cambi idea. In true crime. Alla fine ti arrendi. Hai voglia di qualcosa di leggero, di poco impegnativo, qualcosa che conosci già e che magari hai già visto. E allora decidi di rimettere la serie Riverdale, così per distrarti. Metti un episodio a caso, senza neanche guardare quale stagione sia, tanto sai già che lo seguirai a metà mentre rispondi ai messaggi di WhatsApp o scrolli TikTok. Ma mentre l'episodio scorre, la tua attenzione viene immediatamente catturata da uno dei personaggi. È un ragazzino, un personaggio secondario, non è uno dei protagonisti, ma tu quel volto lo hai già visto da qualche parte. È strano perché quell'episodio l'avevi già visto diversi anni fa. Ma non è quello, c'è un'altra ragione per cui sei sicuro di conoscere quel ragazzino. Ci pensi, cerchi di fare mente locale e poi ti ricordi, lo hai visto al telegiornale appena ieri. E non come attore, non come personaggio di una serie. Fai una rapida ricerca su Google e il nome salta fuori subito. Ryan Grantham. A BC Supreme Court judge called this case disturbing, heartbreaking, and extremely tragic. E il motivo per cui è finito su tutti i giornali è qualcosa di così macabro che mai avresti potuto immaginare di associare a quel giovane volto. Prima di cominciare con l'episodio di oggi, però amici, datemi un minuto per ringraziare lo sponsor del video di oggi, Travel 365, sponsor con cui sono felicissima di lavorare e capirete subito il perché. Allora, io e Edo amiamo viaggiare. Penso che ormai lo sappiate tutti. Viaggiare è sempre stata una parte molto importante della nostra vita e anche se oggi tra video, podcast, libri, audiolibri e casi da raccontare è diventato tutto un po' più complicato, appena possiamo scappiamo subito via per cambiare aria e staccare. Quest'estate ad esempio siamo stati a Copenaghen e proprio lì abbiamo scoperto quanto possa fare la differenza un servizio come Travel 365. Travel 365 è un'app davvero ben fatta e completamente gratuita che contiene oltre 2000 guide di viaggio super dettagliate su destinazioni di tutto il mondo. E non è soltanto una raccolta di informazioni, è un vero e proprio alleato nel viaggio scritto da chi quei posti li ha vissuti veramente. Ogni guida include itinerari ottimizzati, i must da vedere con orari e prezzi aggiornati, dove mangiare specialità tipiche, le zone migliori per dormire, come muoversi in città, informazioni sul periodo e clima ideale. E tutto questo è scaricabile anche offline. E tra l'altro, altra cosa bellissima, se condividete con me la passione per i viaggi, vi interesserà sapere che potete persino candidarvi per diventare content creator della community, contribuendo con la vostra esperienza e venendo anche supportati per farlo. Insomma, se avete in programma una partenza o anche solo la voglia di iniziare a sognarla, vi consiglio sinceramente di dare un'occhiata a Travel 365. Per noi è già diventato un punto di riferimento e piccolo spoiler, sarà utilissimo anche per le prossime esperienze che stiamo progettando, anche se ancora non posso dirvi niente. Trovate il link qua sotto per provarlo, amici. Grazie a Travel 365 per aver sponsorizzato questo video, ma soprattutto, e come sempre, grazie a voi per il supporto che date al canale. E ora torniamo alla storia di oggi. Ryan Grantham nasce il 30 novembre 1998 in Canada, precisamente a Squamish, nella provincia della British Columbia.
Squamish, per chi se lo stesse chiedendo, è proprio una piccola cittadina in cui non succede mai niente. Non dico in cui si conoscano tutti perché conta comunque 20.000 abitanti e non credo che si conoscano tutti, ma avete capito lo stesso. Squamish è una località molto tranquilla, si trova a circa 60 km dalla capitale, Vancouver, ed è un posto perfetto per chi ama la natura e gli sport all'aria aperta. Questa cittadina è letteralmente immersa nel verde e circondata dalle montagne. E Ryan cresce proprio lì, insieme alla madre Barbara e alla sorella maggiore Lisa. Del padre invece non sappiamo nulla, sappiamo solo che se n'è andato di casa quando Ryan era ancora molto piccolo e che non ha più fatto parte della sua vita, ma non si sa altro. Ma Barbara, la mamma, ha fatto di tutto per compensare questa mancanza. Lei è sempre stata una madre premurosa, amorevole e molto attenta ai figli, con cui infatti ha costruito un rapporto molto speciale. Lisa, infatti, la più grande, ha sempre definito sua mamma la sua migliore amica, anche perché Barbara con i figli fa qualsiasi cosa, cioè lei è instancabile, ama lo sport, quindi li coinvolge sempre in tantissime attività ed è una di quelle persone molto pazienti e con uno spirito sempre positivo, è una bella persona da avere accanto, insomma. Ed è anche una mamma che ama spronare i suoi figli a raggiungere i loro sogni e infatti con Ryan fa proprio questo, perché lui all'età di 8-9 anni inizia a sognare di diventare un attore. Barbara quindi asseconda questo suo desiderio e lo aiuta a trovare i casting, a parteciparvi, lo aiuta a cogliere ogni opportunità e lo fa iscrivere anche ad un corso di recitazione, anche perché ha proprio notato un talento, un'attitudine per le arti sceniche. E da qui ha inizio la sua carriera. Ryan appare in diversi programmi TV e anche in svariate pubblicità e entra a tutti gli effetti in quel mondo. Inizia a lavorare nel settore, lo chiamano anche per fare da testimonial per diverse aziende di abbigliamento per bambini, quindi pian piano comunque fa strada. Se guardiamo il suo profilo, la sua pagina sul sito Internet Movie Database, possiamo infatti vedere quante cose abbia fatto. Sempre piccoli ruoli, per carità, ma che comunque servono per accumulare esperienza. Per esempio recita in Jumper, quel film con Hayden Christensen e Rachel Bilson in cui lui si poteva teletrasportare da un posto all'altro, oppure recita in Parnassus, l'uomo che voleva ingannare il diavolo, ma è nel 2010 che ottiene un ruolo un po' più importante che lo renderà più noto. Interpreta infatti Rodney Jones nel film Diario di una schiappa, che per carità non è un ruolo da protagonista, neanche questo, è sempre una parte secondaria, ma è comunque più importante dei ruoli avuti fino a questo momento, quindi comunque la sua notorietà sta crescendo sempre di più. Successivamente prende parte ad altre pellicole, tra cui il film Io e Marley 2 e la serie Supernatural, ma è nel 2019 che ottiene un ruolo in una serie che sono sicura la maggior parte di voi conoscerà, ovvero Riverdale. Riverdale è una serie stramba, non si può definire in un altro modo. È basata sui fumetti Archie Comics che raccontano le vicende di un gruppo di adolescenti. I toni di questi fumetti in realtà sono sempre stati molto leggeri e comici, al contrario di quelli della serie. Perché la serie Riverdale infatti è molto dark, un po' horror, un po' thriller, un po' musical. Sì, un po' musical, io ve l'ho detto che è stramba. Comunque il nostro Ryan Grantham ottiene una parte in Riverdale e anche qui si tratta di un ruolo minore, ma allo stesso tempo è un ruolo importante. Vi spiego perché, ma se non volete spoiler su Riverdale vi consiglio di saltare qualche minuto di video. He told the police he did it. To protect me, but it wasn't him. Okay, it was me. Dunque, nella serie i protagonisti sono appunto questi adolescenti di nome Archie, Betty, Veronica e Jughead e l'attore che interpreta il padre di Archie,
uno dei protagonisti è niente meno che Luke Perry. Quelli che hanno almeno la mia età lo ricorderanno nei panni di Dylan in Beverly Hills, la famosissima serie anni 90. Come molti sapranno, l'attore Luke Perry nel 2019 è morto tragicamente a causa di un ictus e se n'è andato in modo così improvviso che i progetti a cui stava lavorando hanno dovuto improvvisare senza di lui. In Riverdale lui appunto interpretava il padre di uno dei protagonisti della serie, quindi il suo personaggio comunque era molto presente, era presente in praticamente tutti gli episodi e quando è venuto a mancare hanno dovuto pensare ad un modo per eliminarlo anche dalla serie, ma in un modo credibile e verosimile, per citare Annie Wilkes in Misery non deve morire. Gli autori di Riverdale hanno quindi deciso di farlo morire anche nella serie, dedicando un intero episodio alla sua morte, episodio che si intitola In Memoriam e che in realtà è in tutto e per tutto un tributo all'attore e alla bella persona che era. Nell'episodio il personaggio di Luke Perry viene fatto morire in un incidente d'auto, cioè lui si era fermato per aiutare una donna che aveva l'auto in panne e mentre lui l'aiutava è stato travolto da un'altra auto e ucciso. Ovviamente non vediamo nessuna scena della sua morte perché Luke Perry già non c'era più. Però nell'episodio se ne parla, si racconta di quanto fosse una persona meravigliosa e vengono messi in risalto tutti i suoi lati più belli e c'è anche un dettaglio che rende questo tributo ancora più forte. In quell'episodio compare come guest star Shannon Doherty che interpreta proprio la donna che era rimasta con l'auto in panne, che in Beverly Hills interpretava Brenda. Ciao. Non ti avevo riconosciuta. Ma non avevi i capelli di un altro colore? Sì, no, erano solo un po' diversi. E che nella vita reale era davvero molto legata a lui. Quindi capite, questo episodio non è solo una puntata della serie, è proprio un tributo sincero all'attore e molto commovente, anche perché il dolore che vediamo negli occhi dei personaggi è lo stesso dolore che stavano provando gli attori nella realtà per la perdita del loro collega e amico. Ebbene, comunque nella serie la persona alla guida dell'auto che ha ucciso il personaggio interpretato da Luke Perry è un ragazzo di nome Jeffrey Augustine, interpretato dal nostro Ryan Grantham. Quindi capite che per quanto anche questo ruolo di Ryan sia un ruolo marginale che appare in un solo episodio, ha comunque una sua rilevanza. Inoltre Ryan comunque è bravo e ha una caratteristica che fa gioco a tante baby star, a tanti attori che sono entrati nel giro da molto molto giovani. Lui sembra più piccolo di quello che in realtà è, perché comunque è alto circa 1,60 m, è molto magro e ha proprio il viso da bimbo e quindi può continuare a interpretare ruoli di adolescenti o comunque di giovanissimi per molto più tempo, nonostante lui sia più grande. Nel corso degli anni Ryan ottiene anche dei riconoscimenti. Nel 2012 riceve una nomination al Vancouver Short Film Festival per il suo ruolo in Leeds, un cortometraggio drammatico sempre canadese, e viene anche candidato al premio per la migliore interpretazione all'11ª edizione dei Leo Awards. Nel 2013 riceve una nomination per la categoria miglior attore protagonista agli UBCP-ACTRA Awards. People like me and especially other actors, it's a great thing for people to be recognized for their excellence. Per il suo ruolo in Becoming Redwood, un film canadese in cui lui appunto recita come protagonista. Nel frattempo Ryan decide anche di dedicarsi agli studi e si iscrive alla Simon Fraser University, un'università pubblica canadese che gode comunque di un'ottima reputazione internazionale. E Ryan si trova bene in questa università
all'università, ma decide di non trasferirsi proprio nel campus di Vancouver. Decide di rimanere a vivere a casa di sua madre Barbara, quindi nella sua cittadina natale di Squamish. Le cose comunque vanno bene nella vita di Ryan. Sua madre Barbara è molto orgogliosa di lui e lui stesso sembra molto sereno, ha comunque ricevuto un discreto successo e guadagnato anche una considerevole somma di denaro, perché a questo punto Ryan ha raggiunto un patrimonio netto che si aggira intorno ai $400.000 e comunque sembra avere davanti a sé un futuro promettente. Questo però fino a quando un giorno una notizia molto pesante si abbatte sulla sua famiglia. Perché alla madre di Ryan, Barbara, viene diagnosticato un cancro. Questa notizia devasta la famiglia. Barbara comincia la sua lotta contro la malattia, che è tutto fuorché semplice, e come se non bastasse, tutto ciò succede in concomitanza ad un periodo storico molto particolare, ovvero in piena pandemia Covid. Siamo nel 2020, il mondo intero sta affrontando il lockdown e questo, come sappiamo, ha avuto ripercussioni sulla salute mentale di moltissime persone. Secondo un rapporto dell'OMS, l'Organizzazione Mondiale della Sanità, solo nel primo anno della pandemia di Covid iniziata nel gennaio 2020, la depressione e l'ansia sono aumentate di oltre il 25%. Ma nella vita di Ryan, come sappiamo, non c'è solo la pandemia a turbarlo, c'è la malattia di sua mamma, lenta, dolorosa, e inoltre c'è anche il fatto che sì, è vero, la carriera di Ryan nella recitazione sta andando discretamente bene, ma di fatto non ha ancora mai ottenuto una parte che l'abbia fatto svoltare. Non ha mai raggiunto il successo che lui comunque sperava e ora, col Covid, tante produzioni si sono fermate, i set sono chiusi, insomma tutto si è bloccato, così come la possibilità di Ryan di realizzare i suoi obiettivi. In quel periodo, ovviamente, tanti attori sono finiti nel dimenticatoio e questo può avere un effetto devastante sulla psiche, soprattutto per le baby star, che molto spesso crescono legando la loro autostima al grado di attenzioni e di fama che raggiungono. E questa è una dinamica molto pericolosa. Ci sono tantissimi casi molto famosi di baby star che poi ad un certo punto hanno avuto un tracollo e questo dipende da vari fattori, ma principalmente spesso alla base di questo tracollo c'è questa dinamica. Crescendo sotto i riflettori fin da bambini, la loro identità e la loro autostima si formano in un ambiente che misura il valore personale sulla base della fama, dell'attenzione mediatica, dell'applauso del pubblico. Non è un percorso naturale perché invece di costruire un senso di sé basato sulle proprie passioni, sulle relazioni autentiche o sui risultati personali, si finisce per legare l'idea del proprio valore al livello di successo che si ha in quel momento. Il problema è che la fama non è mai stabile, ci sono alti e bassi e per chi è cresciuto abituato a essere al centro dell'attenzione, il calo inevitabilmente diventa un trauma enorme e non è solo la paura di non lavorare più, è proprio come se venisse a mancare l'unica misura che si conosce per valutarsi ed è allora che molti di loro entrano in crisi perché si sentono smarriti, inutili, a volte cadono in dipendenze o in comportamenti autodistruttivi pur di riempire quel vuoto. Il punto è che tutto questo avviene perché da piccoli non hanno avuto la possibilità di costruire un sé indipendente dal giudizio esterno e così, quando i riflettori si spengono, non sanno più chi sono. Ryan infatti, a seguito di tutte queste cose messe insieme, scivola in una spirale autodistruttiva, di cui però la sua famiglia non si accorge. Barbara non ha idea che suo figlio interiormente non stia bene. La sua salute mentale è davvero precaria e sta iniziando sempre di più a sviluppare pensieri autolesionistici. Immagina di farsi del male e immagina anche
di farlo agli altri. Per cercare di compensare questo stato mentale così drammatico e nel tentativo di alleviare il dolore che prova, Ryan comincia a fare un uso massiccio di marijuana, che non voglio fare il Salvini di turno, ogni volta che vi parlo degli effetti della marijuana mi insultate dicendo che sono segretamente imparentata con Salvini. No, non è così, però è un dato di fatto. La marijuana può aggravare stati depressivi già presenti e in persone predisposte o con una condizione mentale fragile può addirittura innescare psicosi. Quindi non sto dicendo che se vi fumate una sigaretta simpatica entrate in psicosi e ammazzate qualcuno, chiaramente. Ma nel caso di Ryan diciamo che quella non è stata una mossa vincente. Quello che succederà in questa storia è dipeso al 100% dal suo uso di sigarette simpatiche? No, ma di sicuro non ha aiutato, ecco. Inoltre, con il Covid anche le lezioni in presenza in università sono state sospese, quindi Ryan si ritrova ad essere sempre più isolato, sempre più depresso e con questi pensieri intrusivi che si fanno sempre più invadenti, ma fa di tutto per non lasciare che sua mamma o sua sorella se ne accorgano. Sua sorella Lisa vive da sola, mentre sua mamma chiaramente ha i suoi pensieri a cui pensare. È una paziente oncologica nel periodo peggiore in cui esserlo e purtroppo non si accorge di nulla, non si accorge di quello che suo figlio sta vivendo. Oltretutto Ryan si sente anche profondamente in colpa, entra in un loop devastante perché non sta bene e quindi non frequenta le lezioni online dell'università e non dice niente a sua mamma per paura di deluderla in un momento così delicato della sua vita mentre sta lottando contro la sua malattia. E più passa il tempo, più questa frustrazione di Ryan si trasforma in rabbia. Ryan sviluppa questo senso di ingiustizia perché lui si sente un bravo attore, un attore di gran livello. Lui si sente appunto molto bravo e non è giusto ai suoi occhi che questo ruolo non gli venga riconosciuto. Lui crede di non aver raggiunto la fama che in realtà merita. In questo periodo comincia a scrivere un diario in cui annota tutti i suoi pensieri contorti e disturbati. Scrive di quanto si senta incompreso, ma dettaglia anche piani minuziosi su come torturare qualcuno. Riflessioni di disprezzo nei confronti di se stesso e anche pensieri suicidari. Esprime anche una certa approvazione per il film Joker con Joaquin Phoenix, in cui, come sicuramente saprete, lui era un clown fallito che scivola nella follia e finisce per ispirare una violenta rivoluzione controculturale. E questa parte della storia, cioè di questo caso, mi ha fatto venire un déjà vu per un momento, perché mi ha fatto tornare alla mente un caso inquietantemente simile di cui abbiamo parlato qui sul mio canale diversi anni fa, ovvero la storia di James Holmes. James Holmes, esattamente come Ryan, era giovane, aveva 24 anni, mentre Ryan a questo punto ne ha 21. Entrambi vivono una situazione di disagio, di isolamento, entrambi cadono sempre di più in questa spirale cupa di depressione e pensieri ossessivi. Entrambi scrivono i loro pensieri in un diario. Le pagine del diario di James Holmes me le sono sognate di notte per quanto erano disturbanti, ed entrambi hanno questa specie di fissazione per il Joker. Vi ricordo che James Holmes si è presentato in un cinema con i capelli tinti di arancione dicendo di essere il Joker e durante la prima del film Batman, il Cavaliere Oscuro, ha tolto la vita a 12 persone e ne ha ferite altre 70. Ryan, esattamente come James Holmes, nel suo diario elogia a più riprese il film Joker, soprattutto per la rappresentazione di come la società colpisca gli altri e soprattutto le persone con disturbi mentali. Ma poi commenta che lui in realtà
si sente più un serial killer che un assassino di massa. Sul suo diario poi si annota anche varie indicazioni su come fabbricare bombe Molotov e altri contenuti di questo tipo. E non potendo uscire di casa a causa del lockdown e non partecipando alle lezioni online della sua università, Ryan ha molto tempo libero durante le sue giornate e lui passa quel tempo fomentando i suoi pensieri oscuri, facendo cose come andare sul dark web e cercare video inquietanti, violenti, guardando filmati di stragi di massa o comunque atti violenti in generale. E comincia a riflettere sul fatto che tutte quelle persone che hanno commesso appunto una strage o comunque un delitto efferato così tanto eclatante, comunque alla fine, in un modo o nell'altro, sono diventate famose. Ryan quindi si rende conto che si può ottenere una certa notorietà anche con qualcosa di negativo. La viralità dello scandalo, anzi, spesso brucia e supera quella ottenuta con il merito. E così, nella sua testa, davanti a lui, si apre finalmente la possibilità di avere quel successo che sentiva di meritare, quella fama che fino a quel momento gli era sempre stata negata. Il 5 marzo del 2020 Ryan quindi carica la sua auto con diverse armi da fuoco. Dovete sapere che in Canada avere accesso alle armi è piuttosto facile, soprattutto quando si parla di fucili da caccia. Ovviamente bisogna avere la licenza, cosa che Ryan ha, ma è così facile perché i fucili, per esempio, non sono considerate armi da difesa, ma proprio armi da caccia. E Ryan andava regolarmente a praticare tiro al poligono, quindi comunque lui sa sparare. Quindi lui prende tutte le armi che ha in casa e le carica in auto e decide di recarsi alla sua università. La sua intenzione è quella di entrare e togliere la vita a quante più persone possibile. Ma poi, una volta arrivato lì, si blocca, non ci riesce e torna a casa. D'altronde, lo aveva scritto sul suo diario, che non si sentiva tanto uno sterminatore di massa quanto più un serial killer, no? Infatti, prova a pensare ad un'altra opzione, a qualcuno da uccidere, ma che sia un delitto eclatante, perché l'obiettivo è diventare virale, essere sulla bocca di tutti. E poi ha un'illuminazione. Ucciderà Justin Trudeau, quello che allora era il primo ministro del Canada. È perfetto. Lui è la persona più importante del Canada. Se l'avesse ucciso, sicuramente tutti avrebbero parlato di lui. C'è solo un problema. Sua madre. Ryan si sente divorato dai sensi di colpa. Il pensiero di deluderla lo tormenta. Lui non vuole darle il dispiacere di avere un figlio assassino. E allora quale pensate che sia, nel cervello ormai compromesso di Ryan, la soluzione? Forse smettere di pianificare tutto, chiedere aiuto, visto che è consapevole di essere in difficoltà? Ma ovviamente no, amici. Per Ryan la soluzione è fin troppo chiara. Dovrà prima uccidere sua madre. Quello che mi colpisce di più di questo ragionamento, chiaramente distorto, è proprio il paradosso crudele, la dissonanza cognitiva con cui Ryan riesce a giustificare nella sua mente questo gesto. Cioè se lo racconta come se lo stesse facendo per sua madre stessa, cioè lo spaccia a se stesso come un atto di altruismo, quando in realtà è qualcosa di profondamente egoistico, dettato solo dalla sua ossessione e dal bisogno di portare a termine quel suo piano delirante. E tra l'altro a questo punto mi viene in mente anche Ed Kemper, perché se vi ricordate anche lui all'inizio aveva fatto un ragionamento molto simile, perché prima aveva tolto la vita a sua nonna perché la odiava e gli ricordava sua madre, e subito dopo aveva tolto la vita anche a suo nonno e come motivazione aveva detto che lo aveva fatto per evitargli il dispiacere di affrontare il lutto per la moglie. Ma che bravo, cioè che premuroso, no? Un cuoricino. Comunque Ryan è convinto che il suo ragionamento non faccia una piega, però non sa come fare, non sa come togliere la vita a sua mamma e quindi decide di fare delle prove e di queste prove documenta tutto.
Praticamente prende una GoPro, quelle videocamerine portatili, e riprende tutte queste prove che fa. Per esempio, in un'occasione, Ryan prende una delle sue armi da fuoco e mentre sua mamma sta suonando il pianoforte, cosa che ama fare, lui gliela punta alla testa, alla nuca, quindi alle sue spalle, in modo che lei non si accorga di niente. E lui se ne sta lì, puntando l'arma contro sua madre, mentre lei suona, ignara di tutto. E lui con la sua GoPro riprende tutto, realizzando questi video inquietanti. E decide che sarebbe stato proprio quello il modo migliore per uccidere Barbara, sparandole alla testa mentre sta facendo qualcosa che ama, cioè suonare il pianoforte. Ma soprattutto vuole farlo così, cioè alle sue spalle, per poi voltarsi dall'altra parte, così da non guardarla mai in faccia. Il 31 marzo del 2020 Ryan decide di agire. Quello è il giorno in cui metterà in atto i suoi piani. Prende il suo fucile e si siede sulle scale di casa sua, caricando e scaricando l'arma continuamente, così per prendere tempo. E poi, quando sente che sua mamma ha iniziato a suonare il pianoforte, si alza, va verso di lei, le punta l'arma alla nuca e preme il grilletto. Subito dopo prende la sua GoPro e registra un video che ovviamente non è mai stato rilasciato al pubblico, ma conosciamo comunque il suo contenuto perché se ne è discusso molto. In questo video lui dice queste parole: "Ho appena ucciso mia madre, ho sparato all'unica persona che mi amava alla nuca. Pochi istanti dopo lei ha capito che sono stato io." Ed è agghiacciante pensare a questo, cioè al fatto che, da quello che dice Ryan, Barbara, prima di perdere la vita, abbia capito che è stato il suo stesso figlio a togliergliela. Comunque il suo video continua. Lui inquadra il corpo di Barbara e continua a dire: "Ho appena ucciso mia mamma, ho appena ucciso mia mamma." Poi va in bagno, inquadra il suo riflesso allo specchio e dice, rivolgendosi quindi a se stesso: "Pensavi di essere così forte." Dopo tutto questo, Ryan esce di casa, va al bancomat a prelevare dei soldi, poi compra delle birre e dell'erba, torna in casa e passa tutta la notte nel letto bevendo birra, fumando e guardando Netflix. E prima di addormentarsi scrive un'ultima nota sul suo diario. Scrive: "Mi dispiace tanto mamma, mi dispiace tanto Lisa, mi odio. Ci sono molti miei media in giro, ci sono film e centinaia di ore di me che possono essere viste e analizzate, ma nessuno capirà." Il giorno dopo, siamo quindi al 1° aprile, iniziano i preparativi per completare il suo vero piano, perché vi ricordate, il suo piano è sempre quello di uccidere il primo ministro, cioè sua madre era solo un ostacolo da eliminare. Ryan quindi carica in auto 3 diverse armi da fuoco, compresa quella che ha usato contro sua madre il giorno prima, e porta con sé una mappa di come raggiungere la residenza del primo ministro, ma anche tonnellate di munizioni e 12 bombe Molotov che aveva realizzato lui nel frattempo. Carica nel baule anche delle provviste da campeggio, una tenda, e questo perché lui già sapeva di dover rimanere nascosto per diverso tempo. Ma prima di partire fa qualcosa di inquietante, quasi ritualistico. Prende un telo di plastica e copre sia il corpo di sua mamma che il pianoforte e poi posiziona tutte delle candele sopra il pianoforte e appoggia anche un rosario, come se volesse onorare la morte di sua madre, e lascia tutto così ed esce di casa. Sale in macchina e inizia a guidare verso Ottawa, dove si trova la residenza del primo ministro, e questo è un viaggio piuttosto lungo in macchina perché sono circa 4.200 km, quindi parliamo di circa 48 ore di guida. Durante il tragitto Ryan riflette sulle sue mosse successive, su cosa fare, su come usare le armi che ha portato con sé, come le Molotov. E infatti si ferma anche in un luogo isolato per provarle, cioè per provare a farne esplodere una, così da
prenderci dimestichezza e assicurandosi anche che funzionino. Il suo piano, infatti, è quello di arrivare alla residenza del primo ministro, lanciare delle Molotov in modo da creare confusione e poi in mezzo a questa confusione riuscire ad entrare nella residenza, raggiungere il primo ministro ed eliminarlo. Ma più Ryan guida, più le ore passano, più lui riflette e più si rende conto che il suo piano è un po' stupido. Cioè capisce che forse non è poi così semplice uccidere un primo ministro, perché comunque fuori dalla sua residenza sicuramente c'è tantissima sicurezza. Quindi non è che puoi lanciare qualche molotov e poi entrare con un fucile così come se niente fosse. Verrebbe da dire, ma Ryan, ma non ci avevi pensato prima a questa cosa? A quanto pare no, però chiaramente non è molto lucido. Ma anche a questo punto mica decide di rinunciare al suo piano di diventare famoso togliendo la vita a qualcuno, assolutamente no. Opta semplicemente per cambiare piano, cioè e torna all'opzione della sparatoria di massa. Pensa di provare di nuovo ad andare alla sua università, che è bella grande, piuttosto importante, ma poi cambia idea un'altra volta e sceglie un luogo turistico molto frequentato, ovvero il Lionsgate Bridge di Vancouver, che sarebbe, come suggerisce il nome, un ponte sospeso di 1,5 chilometri, che è proprio uno dei simboli della città di Vancouver. Dopo 2 ore e mezzo di viaggio, però, Ryan ha un altro momento di lucidità. Questa volta si rende conto di quello che ha fatto, si rende conto di aver tolto la vita a sua madre e realizza quello che sta per fare. Allora si ferma in un parcheggio e, stando a quello che racconterà lui, prova a togliersi la vita, ma non ci riesce. E anche qua la sua dissonanza cognitiva gli dà un motivo per non togliersi la vita. Lui si dice questa cosa qua. Si dice che, avendo già tolto una vita, quella di sua mamma, adesso lui è in debito con il mondo di una vita. Di conseguenza, solo per questo motivo avrebbe deciso di non morire, che è una giustificazione un po' paracula, scusate il francese, ma va bene lo stesso. Una volta arrivato a Vancouver, però, invece che recarsi al Lionsgate Bridge, si dirige alla polizia e si costituisce, dicendo al primo agente che incontra di aver tolto la vita alla propria madre. Intanto la sorella di Ryan, Lisa, che vi ricordate vive da sola, si rende conto che è qualche giorno che non sente né Ryan né sua mamma Barbara, e lei, soprattutto con sua mamma, ha un rapporto veramente molto stretto. Vi ricordate, lei definisce sua mamma la sua migliore amica e di solito si sentivano tutti i giorni. Quindi Lisa prova a chiamarla, prova a mandarle dei messaggi, ma Barbara non le risponde e non le risponde neanche Ryan, e tutto ciò è molto strano, anche perché tenete sempre a mente che ci troviamo comunque in lockdown e Barbara è una paziente oncologica, quindi è normale che Lisa cominci a preoccuparsi, teme che possa essersi sentita male o che abbia bisogno di aiuto. Decide quindi di recarsi a casa sua. Non so che tipo di restrizioni ci fossero in Canada durante il lockdown, ma in ogni caso Lisa se ne frega altamente e una volta arrivata lì entra in casa e vede nel soggiorno quella specie di altarino che Ryan aveva lasciato. Nota il pianoforte coperto dal telo di plastica, nota le candele, la cui cera ormai si è sciolta e si è sparsa ovunque, nota il rosario, ma sotto il telo, quando si avvicina, vede un'immagine che l'accompagnerà per il resto della sua esistenza, perché vede il corpo senza vita di sua madre. Lisa va nel panico, chiama immediatamente le autorità e dopodiché entra in uno stato di disperazione, un po' per la traumatica morte di sua mamma, ovviamente, ma un po' anche perché ora deve trovare il modo di comunicare la cosa al suo fratellino, Ryan, perché ovviamente a Lisa non passa neanche per l'anticamera del cervello che possa essere stato suo fratello a fare una cosa del genere. La polizia invece, anche se nell'immediato non lo dice,
non la pensa così. La polizia è convinta che il responsabile sia qualcuno di molto vicino alla famiglia, di molto vicino a lei, a Barbara, perché un estraneo non avrebbe mai onorato in quel modo la morte della donna, posizionando in quel modo le candele, il rosario. Infatti gli agenti non fanno scattare alcun allarme, non avvisano i cittadini, perché non temono che anche il resto della comunità sia in pericolo, pensano che sia stato un delitto passionale rivolto solamente a Barbara. E comunque in questo si sbagliavano, se pensiamo che Ryan comunque ha provato ben 2 volte a fare una strage e ha provato una volta a togliere la vita al primo ministro, quindi vabbè. E per la cronaca, al momento del ritrovamento del corpo, le autorità di Squamish non sapevano ancora che Ryan si fosse costituito, perché lui lo ha fatto alle autorità di Vancouver, ma ovviamente vengono presto informate della cosa e il 3 aprile si tiene una conferenza stampa che informa le persone dell'accaduto e informa le persone dell'identità della vittima, ma soprattutto rivelano che il figlio 21enne di Barbara, l'ex attore bambino Ryan Grantham, è la persona accusata del suo omicidio ed è stato preso in custodia dalla polizia di Vancouver. E specificano proprio questa cosa, cioè che Ryan sia un ex attore bambino, una baby star, e quindi immaginate il clamore che fa questa notizia nei media. La famiglia e i conoscenti di Barbara comunque sono a dir poco sconvolti, in primis Lisa, che non riesce a credere che suo fratello abbia potuto fare una cosa del genere, non riesce a capirne il motivo, non capisce come abbia fatto lei a perdersi i segnali di una cosa del genere. E sul necrologio di sua mamma scrive queste parole. Era una persona bellissima e altruista, il cui spirito gentile e generoso ha brillato per tutta la sua vita. La sua arguzia e la sua fervida immaginazione hanno riempito le nostre vite di divertimento e risate. Il processo comincia nel giugno del 2022, quindi circa 2 anni dopo, anni che Ryan comunque passa dietro le sbarre. E seguendo il consiglio del suo avvocato, Ryan si dichiara colpevole dell'omicidio di sua mamma e anche di aver pianificato l'eliminazione del primo ministro. Ryan però si dichiara colpevole di omicidio di secondo grado, non di primo, e la differenza sarebbe che praticamente quello di primo grado sarebbe un delitto pianificato e intenzionale, mentre invece quello di secondo grado è un delitto intenzionale sì, ma non pianificato, causato da incoscienza o mancanza di riguardo per la vita umana. La pena prevista per entrambi i casi in Canada è l'ergastolo, ma nel caso di omicidio di secondo grado è prevista la possibilità di richiedere la libertà condizionale prima dei 25 anni di detenzione, mentre invece per quanto riguarda quello di primo grado, no, non puoi richiedere la libertà condizionale. Quindi capite che Ryan si dichiara colpevole di quello di secondo grado per questo motivo, per poter ad un certo punto uscire in libertà vigilata, essendo anche molto giovane. Nonostante lui comunque il delitto in realtà l'abbia pianificato e come. Il processo si tiene a porte chiuse, quindi non sono ammesse telecamere in aula e questa in realtà è una cosa normale in Canada perché lì neanche i processi più mediatici vengono trasmessi, però qualsiasi membro del pubblico può, volendo, assistere in aula. Il 22 settembre alla corte vengono esposte tutte le prove e i periti psicologici spiegano che Ryan soffriva di depressione aggravata e ansia, ma non di psicosi. I 2 psichiatri nominati dal tribunale dopo una lunga perizia hanno concluso che Ryan soffriva di un disturbo dell'umore e che aveva una dipendenza da cannabis, ma senza disturbi psicotici evidenti. Si stabilisce quindi che Ryan è capace di intendere e di volere, nonostante comunque in aula il suo stato mentale venga definito fragile e si arriva a pensare che il suo stato depressivo e il suo consumo di marijuana e alcol abbiano comunque influenzato il suo giudizio. Secondo la difesa, comunque, Ryan avrebbe pianificato di uccidere sua mamma per, come abbiamo già detto, impedirle di assistere alla violenza che avrebbe voluto commettere
o su se stesso o su altri. Un ragionamento comunque distorto, quindi non basato sulla realtà, ma su pensieri depressivi. Il suo avvocato infatti afferma queste parole qua. Questo omicidio non è stato commesso per odio o animosità, è stato fatto nel pensiero disordinato del signor Grantham per impedire a sua madre di vedere cosa pensava di stare per fare. In aula vengono mostrati ovviamente anche tutti i video realizzati da Ryan, compreso quello con la confessione subito dopo il delitto, e viene portata come prova anche il suo diario. E durante la proiezione dei suoi video, Ryan, dal banco degli imputati, passa tutto il tempo con la testa tra le mani senza riuscire mai a guardare lo schermo. Infine anche lui prende parola in aula e si dice dispiaciuto, vi leggo le sue parole. Non posso spiegare o giustificare le mie azioni, non ho scuse, mi fa male pensare a quanto ho sprecato la mia vita di fronte a qualcosa di così orribile. Dire scusa mi sembra così inutile, ma sono dispiaciuto con ogni fibra del mio essere. Ovviamente questo processo non mira a dimostrare se lui sia colpevole o meno, perché questo lo sappiamo già, lui si è anche dichiarato colpevole, quindi la difesa vorrebbe tentare solamente di ottenere la pena minore possibile per lui e per farlo punta tutto sul suo pentimento. Il suo avvocato afferma che Ryan è pentito e disposto ad accettare la pena massima, ma che vorrebbe solo andare avanti, essere in grado di contribuire positivamente al mondo e migliorare la sua salute mentale. Afferma anche che sta scrivendo, leggendo molto e che vorrebbe solo superare questo periodo buio della sua vita. Il team di difesa presenta inoltre diverse lettere a favore di Ryan per sostenere la sua idoneità alla libertà vigilata, inclusa una lettera scritta direttamente da suo padre, il padre di Ryan, quello che lo aveva abbandonato da piccolissimo. L'accusa però sostiene che l'uso di armi da fuoco, in questo caso specifico, è da considerarsi un aggravante perché Ryan era un esperto tiratore, membro di un club di tiro, come abbiamo visto, e aggiunge anche che durante i mesi precedenti al fatto Ryan sapeva di avere problemi di salute mentale, ne era consapevole, ma ha comunque deliberatamente deciso di comprare una nuova arma che poi è stata proprio quella che ha utilizzato per compiere il delitto. Anche la sorella di Ryan, Lisa, sale sul banco dei testimoni e rilascia una sua dichiarazione, molto forte nella quale fondamentalmente afferma di temere che suo fratello venga effettivamente rilasciato e di avere paura di lui per via del suo comportamento violento. Definisce la morte di sua madre come il peggiore atto di tradimento, perché la loro madre non aveva motivo di temerlo, di temere Ryan, e quindi non aveva avuto modo di difendersi. E aggiunge anche questa frase: come posso fidarmi di qualcuno quando il mio unico fratello ha scelto di giustiziare mia madre mentre era voltata di spalle? E ribadisce anche quanto sua madre fosse indifesa e indebolita dalla sua malattia, dalla sua battaglia contro il cancro e di come Ryan si sia approfittato di lei mentre appunto era di spalle e aveva la guardia completamente abbassata. E il 23 settembre del 2022 Ryan Grantham viene giudicato colpevole di omicidio di secondo grado e quindi non gli viene riconosciuta la premeditazione. E come abbiamo detto, anche l'omicidio di secondo grado è punito con l'ergastolo, ma permette di chiedere la libertà vigilata dopo appunto un tempo stabilito in tribunale. E nel discutere i dettagli della pena, i suoi avvocati provano a sostenere che, sentendosi lui, Ryan, chiaramente in colpa ed essendo molto sofferente, il tempo minimo prima di richiedere questa libertà vigilata dovrebbe essere di 12 anni e non di più, mentre invece l'accusa chiede un minimo di 18 anni. Alla fine Ryan ottiene appunto una condanna all'ergastolo con la possibilità di richiedere la libertà vigilata dopo 14 anni, quindi potrà richiederla a partire dal 2036, ma ovviamente non è detto che gli venga concessa. E in più gli è stata anche inflitta una sospensione a vita del porto d'armi, che direi giusto così. La difesa richiede anche che Ryan non venga rinchiuso in un carcere di massima sicurezza, nonostante il crimine da lui compiuto lo preveda, perché
data la sua corporatura esile, insomma, dato il suo aspetto molto, diciamo, infantile, lui sembra veramente un bimbo, rischierebbe tante brutte cose da parte degli altri detenuti, mettiamola così. Infatti ad oggi Ryan risulta incarcerato in una struttura di sicurezza privata specializzata in trattamenti di salute mentale, dove fa terapia e dove pare stia ricevendo un grande supporto per superare il dolore che dice di provare. Queste, amici, sono tutte le informazioni che avevo sul caso di oggi. Fatemi sapere se lo conoscevate già, ma soprattutto fatemi sapere che cosa pensate di tutto ciò. Pensate che il fatto di essere stato una baby star abbia influito sul crollo di Ryan Grantham e su quello che ha fatto dopo, oppure no? E pensate che la sentenza e la condanna ricevute siano giuste per il crimine di cui si è macchiato? Fatemelo sapere come sempre lasciandomi un commento, ma non dimenticate di essere gentili con me e con gli altri. E detto questo, amici, io vi ringrazio per aver passato il vostro tempo con me anche oggi. Non dimenticate di iscrivervi al canale se non l'avete già fatto e ci rivediamo al prossimo video. Ciao!